Lamborghini Monaco. Praticamente è una Batmobile dei poveri. È una Batmobile, vero? Allora ho pensato uguale. Giulia, Mi sembrano quelle macchinine che mi comprava mia mamma delle cine. Sì, delle partite sono veramente. Veda sì. no, la Temerario. Anche questa torna. Se ci piace. Convoglio di lampo. Sopra nelle barriere. Intelligenza artificiale aiuta. Infernali. Sono molto più attento ai dettagli. Da me? Che costoso è? Dex Art. Sì, ma a me piace sempre dire quando leggo Tech. Un pochino, però.
Va bene, quando sono in Francia, va bene, ok. Ciao, grazie, ciao ciao ciao. Tre. Devo andargliela a Pasquale, poi ve lo devo presentare questo. Un carissimo amico. Vedi cosa ho fatto? E lui dove essere... La Vanquish, non lo Vanquish è quello della ragazza. tu veux, que vos merdes là. Lamborghini. No.
lui ce l'ha quella pistola lì, però non so quanta... Sento passare, non è l'acqua scooter, vero? Voilà, ma quella è brava. Sì, ma 512.